Sì, continuiamo a chiedere a Zaia di non recedere dalla programmazione sanitaria del Veneto, quella che è stata scritta nel piano sociosanitario, quella che è stata scritta nelle schede, è quella che fa di Padova un punto di eccellenza a livello regionale, a livello nazionale ed internazionale. C'è bisogno di un nuovo polo ospedaliero su una nuova sede in modo tale da dare una risposta d'eccellenza. Questo si aspetta la sanità a livello internazionale. Non è il nuovo ospedale di Padova, è il nuovo ospedale del Veneto minimo, e questa ha una rilevanza molto più ampia rispetto alle indecisioni del sindaco attuale. Qual è il vostro passo politico ora? Adesso noi presenteremo una mozione in Consiglio regionale proprio per ribadire la bontà della programmazione attuata finora e per dare l'incarico a Zaia di proseguire su questa strada. Sappiamo qual è la difficoltà di Bitonci. Che fine farà il sito attuale? Come riqualificare il sito attuale dove appunto esiste l'azienda ospedaliera attualmente? E lì è importante decidere subito cosa fare. Per esempio l'ospedale dell'US 16 potrebbe essere collocato lì. Riqualifichiamo e diamo una risposta certa a tutti i cittadini del quartiere.